Guarda che è stato lui a ingaggiare L'ha presa pure Garen Come cazzo l'ha presa Garen da kill Il sud di me l'ha presa Perché ho deciso di follow Garen Non l'avete avuto E' uscito Garen dalla sua giungla Mi sta cagando in terra Ma questo non sta a ganchare però Dove ganchi? Dove vai? Va contro Garen Ci può stare Però venga direttamente a te No che mi dice Vengo mid Io pusho la lane E poi non viene Perché non è che va a ganchare Non guidarti di nessuno Specialmente di quelli che aspirano a tutti La magia ci condanna La magia ci condanna Ovviamente Ovviamente Garen adesso mi ammazza Vabbè Garen mi corri addosso Proprio tranquillo No Non è la fascia D'abbassarli Cristo santo Garen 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 Quanta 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 Quanto Cazzo Tanca Con le piastre Porco Dio Non ha senso Non ha senso Deve morire Anche la nostra botta Sta perdendo Deve morire Deve Non ha un cazzo di senso Questo po' Xinsao sta prendendo ogni kill Ogni kill Non c'è una kill che non prende Porco Dio Porco E poi è inutile Perché stanno Con le glissi Ho due assist Di Ogane Mica vattili di Botrack No No Niente Niente annientatore Botrack No Ho due assist Di Ogane Mi ho rotto Oddio Ho spezzato Potrei dire che la botta Non aiuta Questo 1-4 Grazie a Xinsin Grazie a Xinsin Grazie a Xinsin Quegli altri C'hanno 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 Meccaniche avanzate Ma noi non capiamo Ma ancora Sì Ma ancora è winnable Non è quello Io scavo la schifon Però Ma ora Ma ancora è La найдimentazione Questa è la È il C'hanno Il A Il Di No Ma Il La Il L La No, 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 non ce l'ho. Faccio... faccio i Mercuri! Fermaci, ciao! Non è da tutti trattenere un simile potere per così tanto tempo. Oh, non muori! No, non si sorrenda. No, non è da mezzo! E porco Dio, dai, stai sempre qui, stai sempre qui, porco Dio, porco Dio. Porco Dio, porco Dio, porco Dio, porco Dio, porco Dio, Cristo, il 4.